Ciao a tutti e benvenuti su MyFootballJersey. Io sono Stefano e oggi vi presento la prima maglia del Manchester City per la stagione 21 e 22 nella versione Player. Il motivo grafico, ripetuto tono su tono, raffigurante un orologio digitale, rende omaggio alla leggendaria generazione di calciatori e al gol al 93esimo e 20 secondi di Agüero, che segnò l'inizio di una nuova era. Il colore invece non cambia ed è il tradizionale Sky Blue del club. La tecnologia di termoregolazione Dry Cell garantisce una sensazione di asciutto e comfort. La struttura in leggerissimo Jacksword sul retro migliora la traspirabilità. Il tessuto contiene materiale riciclato. Il collo è a V con finiture incollate a nastro elasticizzato per un maggiore comfort. Sul retro è stampato il numero 10 di Grealish, uno dei giocatori più rappresentativi del club. Cosa ne pensate della maglia? Nella mia classifica questa prende 3 stelle. È una bella maglia, tratto fatta veramente molto bene, ma devo dire la verità, non è una delle mie preferite. Vi ricordo peraltro che in descrizione trovate tutti i riferimenti per poterla ordinare. Ora, prima di lasciarvi alla parte in cui vedrete la vestibilità, se il video vi è piaciuto vi prego di mettere un like e di iscrivervi al canale. Per oggi è tutto, alla prossima! Io sono alto 1,75 m e peso 70 kg. Quella che vedete è una taglia L della versione Player, quella identica a quella dei calciatori.